Applausi Grazie Abbiamo visto dei progetti che ci veramente danno grande grande ottimismo per il futuro Bene, bocca al lupo di cuore, grazie a tutti Grazie a voi Io ho fatto soltanto lo spettatore Allora, venica Buon lavoro Dalle cose che abbiamo visto tanto tanto futura Quindi, fenomeno male, bocca al lupo Bocca al lupo di cuore Buon lavoro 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 Spera che non sia mica attraverso, c'è un paio di persone che non la prenderanno benissimo, come rovinare la carriera, una povera signora.